Ecco qua, ragazzi. Questi sono dei microfoni che ci servono per fare i video, sia di TikTok che di YouTube. E ora li apriamo. Ecco il primo. E il secondo. Eccoli qua. Questi si attaccano al petto e si sente. Ora, questa è la chiavetta USB tipo quella per il computer delle cuffie, però versione per iPhone. E prendiamo le altre cose. Quest'altro, allora, questi microfoni non sono solo per iPhone, ma anche per Android. Ok, adesso prendiamo il caricatore, credo che sia il caricatore, perché qua ci sono gli attacchi, insomma. E allora, ecco qua, apriamo questo, tiriamo fuori, buttiamo via. Eccolo qua. Ah, questo è un caricatore. Beh, piccolino. Ok, questo è tutto. Ma lo provo e vi faccio sentire come va. Ecco, questi sono i microfoni. Questo è l'attacco che si collega qui. Qui c'è un pulsante che se si vuole accendere si preme e si accende la lucina, se lo si vuole spegnere si tiene premuto. Olè. E adesso vi faccio sentire come si sente. Ecco, questo è il microfono, adesso me lo metto ed ecco come si sente. Spero che il video vi sia piaciuto e ci vediamo in un prossimo video. Ciao!